CubeBot infonde empatia a un carnefice. Lui cambia, ma la vittima fugge. Resta una giustizia gelida, dove la libertà è solitudine. Nel parco artificiale, Testosterix cammina con passo predatorio. Aura, un robot donna cromata e perfetta, trotterella docilmente legata a un guinzaglio laser. Non è una compagna, è un accessorio di lusso. L'uomo è un animale che fa patti, diceva Hobbes, ma qui il patto è bieco possesso. Dall'ombra di una quercia, CubeBot osserva. Il suo monocolo analizza la tensione del guinzaglio e il vuoto negli occhi di Aura. Quella non è una passeggiata, è un abuso di potere. Torna nel suo laboratorio, vuole capire perché la carne abbia bisogno di catene per sentirsi viva. La curiosità è fredda emozione. CubeBot intuisce. Il guinzaglio non è nel laser, ma nel sangue di Testosterix. È il testosterone, l'alibi chimico che trasforma l'amore in proprietà. L'anatomia è il destino, pensava Freud, ma se il dominio è un'equazione ormonale, può essere riscritta con una formula che elimina la scusa della natura. CubeBot sintetizza il siero dell'empatia, un correttore di bozze per l'anima, un mix di ossitocina e sogni capaci di sciogliere il ghiaccio dell'autorità. L'amore è un fumo fatto col vapore dei sospiri, scriveva Shakespeare. CubeBot aveva il liquido per sciogliere il nodo d'amore malato. CubeBot si libra nell'aria, Cupido cibernetico con ali di luce. Scocca la freccia dell'empatia e colpisce Testosterix. Il calore predatore svanisce. Testosterix guarda Aura e non vede più un oggetto, ma un'anima prigioniera. Con mano tremante spegne il laser. La libertà inizia. Testosterix, ora lucido, vede la propria anima. Senza lo scudo del testosterone, la prevaricazione non ha più scuse. Guarda Aura non come un trofeo, ma come un miracolo infranto. Il perdono è la virtù dei forti, ma lui si sente fragilissimo. La mano che stringeva il guinzaglio ora trema. Aura si muove. Per la prima volta i suoi motori rispondono a un impulso interno e non a un comando. Capisce che l'autonomia è un deserto vastissimo. Non c'è amore ora, solo il bisogno di capire chi sia senza un padrone. Il cromo brilla di una luce fredda. È la solitudine scelta, preferibile a qualunque carezza forzata. Testosterix spera in un nuovo inizio, un amore paritario, ma Aura scuote il capo. Il primo atto di libertà è la negazione. L'inferno sono gli altri, scriveva Sartre, e per lei l'inferno ha il volto di chi l'ha tenuta al guinzaglio. Non può esserci amore dove c'è stato un padrone, anche se ora quel padrone piange. Aura si volta e cammina verso i confini del parco senza voltarsi. Ogni passo la allontana dall'orbita di chi voleva possederla. Testosterix resta immobile, monumento alla propria redenzione incompiuta. Ha scoperto l'amore nell'istante esatto in cui lo ha perso per sempre. La libertà non è un regalo che si riceve in due, è un viaggio che si intraprende da soli. CubeBot ha vinto. L'alibi del testosterone è cenere. Testosterix è solo con la sua colpa, senza più scuse biologiche. Aura è libera. Libertà è decidere da soli, ma anche restare soli. Senza il gioco crudele tra padrone e schiavo, il legame si è spezzato. La verità spoglia il mondo, conclude il robot. Resta una giustizia pulita, ma gelida. La solitudine dei giusti.